Illusione e realtà Perché non me lo hai mai chiesto La mia ricerca continua Non può finire Tu esisti e io ho bisogno di te In questo mondo che gira intorno E con noi mutando sempre Ma tu ci sei Unica certezza tra le mie insicurezze Allora io ti cerco ancora sempre Finalmente ascolto la tua voce Guardo il tuo viso e le tue mani mi toccano Il mondo continua a girare Ma non è importante Noi lo siamo quando ci connettiamo Quando ci amiamo parliamo E anche quando litighiamo Connessi tra noi Il mondo non può travolgerci Insieme siamo potenti Non lasciarmi Non ti lascerò E le nostre paure saranno illusioni E noi la realtà